queste sono, madama, le ragazze del loco che il poco cande vengono ad offrire e vi chiedono perdon del loro ardire. Oh, bravi, vi ringrazio. Come sono vezzose. E chi è? Narratemi, quell'amabil fanciulla dall'aria sì modesta. Ella è una mia cugina e per le nozze è venuta iersera. Susanna, e non ti pare che somiglia ad alcuno al naturale? Ehi, cospettaccio! E questi l'ufficiale! Ostende, malandrino! Ebben, madama! Io sono, signore mio, irritata ed offesa al par di voi. Ma stamane? Stamane, per l'odierna festa, volevam travestirlo al modo stesso che l'han vestito adesso. E perché non partisti? Signore! Saprò punir la tua disubbidienza. Eccellenza, eccellenza, voi mi dite se spesso qualvolta m'abbracciate e mi baciate. Barbarino, se m'ami ti darò quel che brami. Io dissi questo? Voi ordatemi padroni sposo cherubino e v'amerò come amo il mio gattino. Ebbene, ora tocca a voi. Brava figliuola, hai buon maestro che ti fa la scuola. So qual uom, qual demone, qual mio rivolga tutto quanto a torto mio. Signor, se trattenete tutte queste ragazze, addio festa, addio danza. E che vorresti ballar col pie stravolto? Non mi duol più molto. Andiam, belle fanciulle. Come si caverà dall'imbarazzo? Lasciate fare a lui. Per buona sorte i vasi eran di Creta. Senza fallo, andiamo dunque, andiamo. E intanto a cavallo di galoppo a Siviglia andava il paggio. Di galoppo o di passo, buon viaggio. Venite, o belle giovani. E a te la sua patente in tasca era rimasta. Certamente, che razza di domande. Via, non gli farmi motti, ei non ti intende. Ed ecco chi pretende che sia un bugiardo il mio signor nipote. Cherubino! Or ci sei. Che diamin! Canta! Non canta, no, ma dice che gli saltò stamane in sui garofani. E lo dice? Sarà. Se ho saltato io, si può dare che anch'esso abbia fatto lo stesso. Anch'esso? Perché no? Io non impugno mai